e te l'ho detto che è pieno di rollo vai salta giù no esci qua guarda dietro no eh non si fa così vai ah vuole andare su di lì dai vai dai dai A presto, a presto, a presto, a presto. A presto, a presto, a presto. A presto, a presto.